Benvenuti questa volta in compagnia della più piccolina delle Caterham, però ospito su questo canale anche per la prima volta Alice Brivio, che ben conoscete molto probabilmente. Alice, di cosa parliamo oggi? Ciao Alessandro, innanzitutto grazie per avermi ospitata sul tuo canale. È una serie di prime volte per me, perché è anche la prima volta che salirò a bordo di una Caterham e la proverò insieme a te su strada. In questo caso parliamo proprio del modello più compatto e più leggero di Caterham, Caterham 770 con allestimento R, che la rende addirittura più sportiva, quasi adatta alla pista. Infatti con i sedili realizzati in materiale composito e l'imbraccatura a 4 punti, il volante a sgancio rapido Momo rivestito in alcantara, la dashboard poi realizzata interamente in fibra di carbonio e il differenziale autobloccante. Insomma, la forma è la classica forma di Caterham, un po' allungata, un po' a siluro, ma quello che impressiona, Alessandro, è pensare che in soli 440 kg di peso a secco, insomma, sia nascosto un motore da 84 cavalli, quindi in realtà un rapporto peso-potenza con pochi eguali. Esatto, un rapporto peso-potenza in realtà di una Golf GTI, ma quello che stupisce di questa vettura è la maneggevolezza. Adesso te la faccio provare proprio in queste circostanze, vieni con me. Ed eccoci a bordo dell'abitacolo di questa Caterham. Alice, cosa dici? È tutto minimal, siamo vicini, guarda, anche la leva del cambio è cortissima, esatto. Veramente pochi movimenti, ma senti che bello rumore di pulsanteria. Iniziamo a mettere le luci con, questa è l'abbagliante per sfareggiare, i clacson. C'è anche qua le frecce molto rumorose. Beh, sicuramente ti si nota, almeno ti si sente anche. Esatto, ma la cosa più importante, accendiamo il riscaldamento. Il riscaldamento, esatto. Prima di partire. Perché qui ci sarebbero anche le portiere, teoricamente, Alessandro. Ma noi non le abbiamo volute. volute. Volute oggi. Adesso proviamola. Proviamo. Alice, ti faccio vedere perché è l'auto più agile del mercato. Via! Prima, motore mura subito, seconda che coppia, per fortuna. Ha una bellissima coppia. Qua giriamo attorno con una mano sola. Guarda che bello, con una mano sola è uno spettacolo. E via di seconda. Pazzesca, davvero. Seconda e prima sono le marce principali. Guarda che agilità. Perfino troppo agile. Tra l'altro è stabilissima. Eh sì, è anche bassa, cioè il baricentro è veramente nullo. Nonostante soli 84 cavalli, è vero che qua scivola, però gira che è un piacere. Il differenziale autobloccante sicuro aiuta. Finito? Finito. E via con questa 170R su strada. Via i caschi, adesso quasi in modalità passeggio, però abbiamo montato le portiere. Sì, la strada è chiusa, scorriamo, non andiamo proprio piano, abbiamo montato le portiere perché fa freddo. Guarda i seconda, anche i tornanti. Riusciamo a farli molto bene. Fantastica, questo motore da 85 cavalli alla esatto. fine sembra veramente 116 furioso. Nm di coppia, però spinge via bene. Dicevo, la portiere sì, è importante perché fa freddo, soprattutto da noi, sopra i 20 gradi non è un problema, ma sotto consiglio sempre di averle a portata, anche nel caso di pioggia improvvisa. E a proposito di equipaggiamento, la R monta anche delle sospensioni più sportive. Esatto, questa è la versione diciamo più estrema di pacchetto anche del motorino. Le sospensioni forse sono perfino troppo rigide su strada, non sarebbero necessarie, però questo autobloccante, che come vedi anche nei tornanti, nonostante i pochi cavalli, aiuta tanto. Esatto. Bella, bella da guidare, molto leggera, vedi, nessuno sforzo su strada, e questo lo provi solo in strade così, strade strette di montagna con poco traffico. Viceversa sulle statali non è così divertente. No, assolutamente, non riesco a immaginarla chiaramente immersi nel traffico di una statale o di una provinciale, ma tu l'hai anche testata e portata al limite in circuito bus. Sì, molto più impegnativa in circuito, da guidare al limite nonostante i pochi cavalli impegna, questo perché la tecnologia
non è nuovissima, al di là delle sospensioni, e il telaio rimane un telaio difficile da portare al limite, ma il bello, il gusto è proprio quello della Caterham. Senti che bello anche il rumore del turbo, comunque invade l'abitacolo, anche se è micro, è un motore 660. No, sembra davvero un motore, sembra davvero il rumore di un motore molto più importante. Quando era uscita era sottovalutata questa vettura in termini di motorizzazione e prestazione, invece per chi ha un uso stradale prevalentemente è forse la Caterham che consiglio di più, e per il prezzo d'ingresso e soprattutto per il piacere e la leggerezza, perché è anche più leggera delle altre versioni. Voglio farti anche un'altra domanda, Alessandro. Sì. In UK c'è una concezione del tutto diversa di questa vettura, addirittura c'è la possibilità di montarsela a casa per i cultori, per gli entusiast. Corretto. Arriveranno secondo te mai a vietarle invece in UE? Ma sicuramente il tema della tecnologia e della sicurezza e normative sempre più stringenti, qualche rischio io lo vedo per il futuro. È una macchina, io lo dico, da mettersi in garage adesso, perché si può ancora farlo e sono vetture diciamo acquistabili facilmente, e soprattutto non si svalutano, perché se vedi la disponibilità sul mercato dell'usato è assolutamente assente, quindi questo ne garantisce una buona tenuta del prezzo. Quindi è il momento giusto per fare l'acquisto? È il momento giusto per fare l'acquisto, assolutamente, e anche di questa versione 170 che devo dire apprezzo davvero tanto. Guarda, neanche usiamo la prima marcia, sempre la seconda, perché il motore porta via, la leggerezza aiuta. Ti è piaciuta? Bellissimo Alessandro, ma sembra un po' di guidare un kart su strada però. Ed è questa è l'anima e il DNA della Caterham, insomma, stupenda, bellissimo. Devo dire, da comprare adesso. Sì, è emozionante assolutamente. I miei complimenti intanto da Alice, che è uscita col tacco 12 intera dalla Caterham. Soprattutto spero di essere riuscito a trasmetterti le grandi emozioni che una piccola macchina così sa trasferire. Assolutamente Alessandro, è stato veramente fantastico, io non posso che ringraziarti per avermi dato la possibilità di vivere questa esperienza così diversa e così divertente, però mi manca provarla in pista ovviamente. Ti aspetto allora in pista di nuovo con una Caterham, magari con un motore ancora più potente. Magari senza il tacco in quell'occasione. Esatto.